Ciao! Siamo di nuovo al parco giochi. Puoi vedere quei blocchi con i numeri? 1 2 3 Ed ecco il camion che ha portato i blocchi al parco giochi. Wow! E cosa sono questi? Alcune ruote. Un motore. Un gancio di traino. Un volante. Un sedile per il conducente. Un bel parafango rosso per evitare che il fango schizzi dalle ruote. Un telaio del sedile grigio per il conducente. E che cos'è quello? È una grossa lama apripista per spingere le cose. Abbiamo fatto un bulldozer. Guarda il bulldozer, sta spingendo i blocchi. E cos'è quello? È un blocco con il numero 4. 4. Ah, ora tutti i numeri sono nell'ordine corretto. 1 2 3 4. Ora tocca a te contare. 1 2 3 4. Ben fatto! Ora puoi contare fino a 4. Ah, ora tutti i numeri sono nell'ordine corretto. 1 2 3 4. Ora tocca a te contare. 1 2 3. Ciao! Siamo di nuovo al parco giochi. Puoi vedere quei blocchi con i numeri? 1 2 3. Ed ecco il camion che ha portato i blocchi al parco giochi. Wow! E cosa sono questi? Grossa lama apripista per spingere le cose. Abbiamo fatto un bulldozer. Guarda il bulldozer, sta spingendo i blocchi. E cos'è quello? È un blocco con il numero 4.
4. Alcune ruote. Un motore. Un gancio di traino. Un volante. Un sedile per il conducente. Un bel parafango rosso per evitare che il fango schizzi dalle ruote. Un telaio del sedile grigio per il conducente. E che cos'è quello? È una grossa